Presidente, cari colleghi. Penso che questa cosa che noi oggi approviamo sia veramente un punto importante per la nostra città, per il nostro territorio. Abbiamo sempre parlato di un'offerta formativa valida che potesse, traguardare il futuro dei nostri ragazzi, dei giovani, e credo che questo vada in questa direzione. La discussione che è stata fatta in commissione mi pare che sia stata ampia, c'è stato un contributo importante anche della dirigente scolastica dottoressa Sonego, che è stata uno degli artefici di questa cosa, ovviamente sulla base di un strumento legislativo, e anche qui bisogna sottolineare questo aspetto, che è iniziato con un governo di centro-sinistra ma che è proseguito con il governo di centrodestra e con la regione che attualmente è al governo. Questo a dimostrare che la politica con la P maiuscola, quando vuole, è in grado di rispondere bene alle esigenze del territorio e facendo un lavoro bipartisan, come è stato affermato in commissione martedì scorso. Ecco, questo è anche l'auspicio che noi dovremmo sempre, e l'impegno che dovremmo mettere noi nelle istituzioni e chi altri nelle altre istituzioni che stanno sovraordinate, proprio per arrivare a questi grandi risultati. Io credo che questo sia un grande risultato ed è per questo che è stato unanime e favorevole l'adesione a questa deliberazione che affrontiamo stasera. E io spero che Pordenone, come sottolineava la collega Coiro, sia capace anche in futuro, perché spesso in passato questo non è accaduto, di lavorare insieme, destra, sinistra, a prescindere dai steccati, convinti che un territorio a volte si difende al di sopra delle idealità magari di potere che a volte purtroppo fanno scendere e degradano la politica. E in questo senso io mi auguro che dal 30 settembre ci sia quell'operatività che porterà poi a rendere effettivamente operativo questo istituto tecnico superiore che, come diceva l'assessore, avrà un territorio vasto, sicuramente un target notevole, per cui io credo che Pordenone sarà orgogliosa di ospitarla. E l'unica raccomandazione che penso posso dichiarare in questa sede rispetto a questa importante fondazione che darà vita all'Istituto Tecnico Superiore per l'Information Technology, e credo che sia nell'ambito del futuro del lavoro. La raccomandazione che possiamo noi dare, ma sono convinto che poi sarà così, è che sia nel comitato di indirizzo che nel comitato tecnico scientifico vengano chiamate le personalità migliori in grado di sviluppare al meglio questo importante istituto tecnico superiore. Vi ringrazio.